la razza dalle forme eleganti e slanciate, dalla costituzione comunque robusta che testimonia la forza fisica tipica del cane da lavoro. È il cerneco dell'Etna, che sembra tragga le sue origini da antichi cani da caccia allevati in età faraonica nella valle del Nilo e diffusi in Sicilia dai Fenici. Ricerche molto recenti poi affermano che il cerneco è una razza autoctona della Sicilia e precisamente della regione etnea e conta poche centinaia di esemplari in Italia. È caratteristico il suo muso appuntito e le sue orecchie portate erette, quindi molto dritte. Il colore di questo cane è sempre fulvo, che può essere più o meno intenso, e sono ammesse delle piccole zone bianche nella lista sul muso, nel petto e nel ventre, al limite la punta dei piedini o della coda. La caccia è uno dei suoi punti di forza ed è un ottimo animale da compagnia. Si affeziona molto al suo padrone e è molto attaccato e ha bisogno tanto di contatto fisico. Sono cani che si stendono sul divano e ti vengono vicino proprio per sentire il contatto e la presenza della persona a cui piace essere toccati e accarezzati. Sono invece più diffidenti con chi non conoscono. Per questo è consigliabile fin da piccoli abituarli alla socializzazione sia con gli umani che con altri cani. Dal punto di vista della salute, essendo un cane molto rustico, non presenta particolari patologie legate alla razza, anzi è un cane molto longevo. Molti di questi cani arrivano tranquillamente a 15 anni e dal punto di vista quindi dell'alimentazione io consiglio sempre per i cuccioli il mangime secco, che così è ben equilibrato fino almeno al primo anno di vita, quello appunto dedicato ai cuccioli, e poi di passare a una linea per adulti. Anche l'igiene e la cura del manto sono molto semplici. Non è un cane che va toilettato, bisogna solo controllare la pulizia delle orecchie, dei denti e che le unghie siano corte, così come le altre razze. Perde anche poco pelo e quindi è facile tenerlo in casa.